Signor Ferro è arrivato anche il tuo momento Oggi, e beh, aspetta un secondo, ti lascio killare questo qui perché ti vedo leggermente impegnato in questo istante Adesso non so se ti sto disturbando, effettivamente credo proprio di sì, però però Vai, stupiscici Ferro Allora, me la vedo un po' con calma, diciamo Perché anche lui ce la vuole giocare molto camperato Ok, sì, sto notando, sto notando Effettivamente anche lui ha uno stile di gioco molto, molto, molto stealth Uno stile di gioco tipo quello scarsone di calpi, però vabbè, senti Esatto, esatto Vabbè, ma lui che cosa può fare? È scarso tantissimo, cioè è talmente scarso calpi che non può nemmeno pushare la gente Non può nemmeno permetterci perché farebbe giochi Ragazzi, guardate che io sono qui e vi sento Porca miseria Se volete parlarvi Ferro, ferro, ma io ero abbastanza certo del fatto di averlo buttato fuori dalla chiamata Non so per quale cavolo di motivo si è entrato, però vabbè Buongiorno calpi, bentornato Stavamo dicendo che eri molto forte, niente, tutto qui Comunque, oltre a questo, stavamo facendo, attenzione Il provino ferro che al momento ha già due kill Vabbè, al momento, niente di che Sì, vabbè, insomma, abbiamo appena iniziato la partita, ferro Cioè, è il primo fight che hai fatto Direi che per ora va bene Siamo solo contro due E oggi ferro dovrà battere il provino di calpi Non dovrà far più kill L'obiettivo è sempre fare 5 kill con vittoria reale 10 kill senza vittoria reale Ma dovrai stupirci, ferro Io sono convinto che tu sei più forte di calpi Non dirglielo, speriamo di averlo buttato fuori Ragazzi, sono ancora qui Vi sento, non dite cavolata Vabbè, ferro Dimmi tutto, capo Allora, io ti dico solo Concentrati e iniziamo il provino Poi, ferro, se riuscirai a passare il provino Intanto la vedo è una cosa molto complicata Con due colpi Ma ferro, ferro c'è il pompa viola lì E non l'hai preso Ti l'ho visto, tranquillo, capo Direi che dopo mezz'ora te ne sei accorto Stavo dicendo Se riesci a passare il provino per il team blades Ti farò fare la sfida contro calpi E vedremo chi è effettivamente il migliore Mi raccomando Iscrivetevi al canale se anche voi volete la sfida E codice cap Ne negozi oggetti Ah, e commentate qua sotto con scritto Secondo voi che è il più forte Con hashtag ferro o hashtag calpis Ve lo dico, rega Che intanto il più forte tra tutti Comunque ce lo avete davanti agli occhi Ce lo state vedendo in questo esatto istante Eccolo qui Sì, ovviamente ero io, vero capo No ferro, mi stavo inquadrando a me Ah, ok Ragazzi, la season 6 alle porte E per tutti quelli che mi seguono sempre È il momento di fare un nuovo regalo Andrò a regalarla skin di Ant-Man A CDX Ghost Che mi segue sempre Guarda tutti i miei video Grazie proprio per seguirmi Mi raccomando Non dimenticate Codice cap Ne negozi oggetti Solo per i veri capitani Ed iscrivetevi al canale Per non perdervi tutte le nuove news Sulla season 6 Ferro, io ti dico Solo che mancano 34 persone Se vuoi darti una mossa È arrivato il momento Che cavolo Ok Ok, si, entra davanti a me Vai, vai, vai Attento Ferro che questo qui c'è un cecchino E mi sembra molto agguerrito Ferro, sì, mi sembra Evidentemente agguerrito Ora Le cose sono due O prendi Io la chiamo La strada dello Calpis Cioè la strada di quello che scappa E fa, insomma La femminuccia Ma la finisci tu di insultarmi oggi? Hai stufato Cioè Cavolo Era ancora in chiamata Non me ne ero accorto Porca miseria Vabbè, niente O prendi la strada del Calpis Oppure Fai il vero ferro da stiro E ti metti a ucciderli tutti Ora Scegli te quale strada vuoi percorrere Allora Qua c'è uno Qua c'è Là c'è un altro Allora faccio pinta di storm Attento Ferro Ferro, ferro, ferro Io ti consiglierei Di non far queste cavolate Perché Una cecchilata in testa E sei defunto Ferro, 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 ferro Oh cavolo Ferro ti ho visto una brutta Ferro sei in un padino Crispy Mac Bacon Io ti consiglierei di pushare Quello lì che sta facendo La formichina Sì, bravo Bella idea Direi che è andato via da qui Prendi la jeep Prendi la jeep Prendi la jeep Torna indietro Vabbè rega Ma io sto Io sto dando consigli a ferro Ovviamente Perché insomma direi che Oh cavolo Ferro, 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 ferro Beh direi Che bei consigli utili Comunque che ti ho dato Oh si sono cecchinati eh Come si sono cecchinati A vicenda Non lo so Può essere Ok, ok, ok Niente male Sì, intanto belli i miei mazzi Cioè ne li ho già finiti 92 mazzi Ma porca miseria Vai ferro Vai ferro Attento i cecchini ferro Perché ce li hai letteralmente ovunque Hai gente a destra Ok Ok, ok, ok Jetpack Pocchio sopra, dietro Hai una jetpack E una P90 davanti eh Ok, ehm Il problema è che ne ho Uno davanti Oh ma tutti i panini oggi Sì no veramente Oggi double crispy mac bacon Con addirittura double bacon Cioè non solo le patatine fritte Dentro il panino Anche il double bacon Cioè oggi è una cosa incredibile Io ci aggiungerei anche un po' di maionese E siamo a posto Però capi Io sono qua in una situazione Di non panino Ma quadruplo Cioè quintuplo C'è pure un tizio là a caso Il nuovo panino del Burger King Questa volta era un Whopper Vai ferro 33 questo Sì ok ma Il problema è che c'è letteralmente ovunque Cioè ovunque ti sposti C'è qualcuno che è pronto ad ucciderti Ferro mi dispiace Sì ma c'è un altro problema Cap C'ho 11 colpi pompa Come ulti Oh cavolo 92 AR E non hai Hai una P90 di fianco Oro ma non puoi prenderla Perché Elisa Ferro in realtà potresti eh Cap non puoi Giuse in cap Ferro non puoi star fermo qua Tutta la partita Fai qualcosa Sì fatti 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 Ecco la P90 Vabbè non ci posso credere Tra tutti i posti In cui poteva andare Proprio in faccia Ferro dietro Oh mio Dio Oh mio Dio Bella Bella Ferro Oh mio Dio regà Aveva male Ok no ne aveva pochissimi Cavolo Ok c'è una P90 Ferro eh Non so se ti conviene Metterla di fianco al pompa Però vabbè Ti comerebbe usarla Più che altro Oh cavolo No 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 Mi sa che è un altro team questo Ferro e le cura bombe comunque Scudine cura bombe Bella Bella Ferro Ok attenzione Quanti kill siamo per il ferro Siamo a tre Tre kill per il ferro ok Perché purtroppo non le vedo Ah ok eccolo qua Quarta kill per il nostro ferro David senpai Ciao Un salutone Un salutone a David senpai Ok capo Con i suoi occhi di falco Ferro le missa tutte Incredibile Vabbè ma bisogna essere capo Per essere così forti Con i giochini Ferro Non basta Ah questa l'ha imparata da me Questa l'ha imparata da capo Guarda ma quanto va in alto Sì vabbè se la prendevi così farò Ti giuro che ti facevo entrare nel team Solo per questa cosa No vabbè ferro ma che cavolo Un po' di precisione oggi La vogliamo oppure no Ma era difficile È difficile adesso Sì ma arrivava Anche una scimmia senza mani L'avrebbe fatta Anche senza occhi Allora se permetti Campo adò sotto la sabbia Sì sì Fai quello che vuoi Campo era molto difficile Questa situazione Io lo terrei d'occhio Per il team blazer Sì io lo terrei d'occhio Però con i miei occhi Perché con i tuoi Mi sa che Ferro Vorrei dire formica ferro Davanti a te Ho avvistato un nemico Ora so che tu con i tuoi occhi Non l'hai fatto Ok Con la tannica di benzina L'avrei fatta esplodare Bello Bello ferro Bello Sembra scarso Sembra scarso Eh sì Non è che ti sei visto allo specchio Ma che cavolo Però c'è la sei Calpi complimenti Perché avevi fatto la stessa battuta Abbattito di Stretta di mano virtuale Ma dove cavolo è finito questo tizio Mannaggia lui Davanti Eccolo Vai ferro Ferro questo è già tuo Vedi è già morto Basta che lo guardi Ed è già morto 33 33 Bella ferro Ok Avevo uno scudone Ma te tanto con le tue curabombe E con lo scudino Non ti interessa Curabombe è finita Siamo tornati full vita Quante kill hai? 5? Eh 5 kill preciso Ok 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 15 persone in lobby Puoi ancora farci sognare ferro Oh cavolo Non ti conviene provare con quello lì fuori safe Ma perché c'è così tanta gente fuori safe? Si sono messi tutti Ferro Io te lo dico Sei leggermente esposto a tutti i pericoli Le avversità che si nascondono Fidati di me Non mi cecchino nessuno Sì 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 Mi fido Mi fido Mi fido Sì sì Ferro davanti a te Eccolo lì Vai No Non ci credo Ma è scomparso Non ci credo Ok Questa te la perdono perché Una precisione della Barsassa incredibile Bravo ma potevi fare di più Ferro Sì sì Potevi fargli un bel 18 23 Dai Un colpo ferro Un colpo morto Ferro un colpo No Deve ricaricare Vai ferro No cavolo Non ci credo Adesso magari si cura Aveva tutte le cure dello diverso Dai ferro che questo qui ha iniziato a giocare a Fortnite Ieri per sbaglio ho scaricato Fortnite Vorrei giocare a Prato Fiorito In realtà Eh vabbè niente C per 70 Mi dispiace ma Non è che sei proprio Paragonabile a Ninja ecco Attenzione ferro Sì oddio oddio No vabbè questa metto ferro Non è i miei livelli Però non è male Non è i miei livelli Carpi ti ricordo che qui Il re del cecchino sono io Ma quanti chi siamo ferro Eh siamo sei comunque Ok sei kill Niente male niente male Dieci persone di rimanenti Lo vedo Un bel endgame Cioè lo vedo Con i miei occhi Perché con quelli di ferro Sarebbe un bel disastro Vederlo Considerando che prima Mi è stato praticamente tutti i colpi No ferro Che cosa volevi fare Ferro cosa sta Eh fa lo sborone Ma cosa vuoi fare Eh vabbè ferro Ma tanto non riusciresti Nemmeno con il pop Ma che cosa vuoi fare Con il cecchino Lo vuoi killare il no scope Sì anche lui certo Che non è uno dei più furbi Dell'universo Ah ma c'è il cecchino con l'esplosivo Ah al cecchino esplosivo Sì Ah ok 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 Vai ferro Lo vedi Davanti a te Davanti a te Eri sotto Occhio che resta l'amico eh Dai ferro Non fargli restare l'amico Farlo con il cecchino Farlo con il cecchino Fa lo sborone Guarda Non so se gli conviene Non so se gli conviene Il no scope comunque eh Va bene Intanto l'amico è morto Perfetto Allora sai cosa ti dico capo Mi sono tolto in scala Di provare il no scope Uno e l'altro Lo push Lo uccido e basta Ma come lo puoi ci riusci Ferro Non ci Dedichi questa kill Di no scope Oh cavolo Però lui attento Che ha il pump charge Vai ok Kill normale Questo qua era un campione di te Oddio Chi cavolo aveva questo Uh scaroro Bello Bello il suo cecchino Attenzione ferro Con il cecchino esplosivo Puoi tirare Ti ricordo Non c'è bisogno Che colpisci l'avversario Esatto Bravissimo Che figata Ma quante mig ci sono lì Sì vabbè Ho capito Ma quello è il regno della cura E più che altro Il regno dello scudo Cioè Guarda quanta roba Troppi scudori Sono inquantificabili Vai Dieci in attaccata E gli fa un sessanta Adesso bello ferro Niente Ferro questo però No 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 Non ci siamo Apprezziamo l'impegno Ferro apprezziamo l'impegno Ma non ci siamo proprio Ah ma cavolo Questi qui sono tipo Gli ultimi due rimanenti No aspetta abbiamo Ferro un altro team E poi loro due Ok Ferro quanti kill sei ora sei? Sono otto Otto Eh madonna Otto kill Ma quando ci sei arrivato Otto non ti ho mica visto Oh Oh L'hai preso? No cavolo Questo qui non l'hai preso Vai ferro riempili di Di esplosivi Senti riempili Un corno mi sono arrabbiato Vai ferro Pusciali Pusciali Ferro eh Facciamo la gara A chi li missa di più E complimenti perché Ne stai vincendo 20 20 Oddio Sono nel loro box Eh Come sono nel loro box Ferro Ferro Le cure Ferro io consiglierei Qui di un Tirarti un bel esplosivo All'interno del box Giusto per prendere un po' di danno gratis E avvantaggiarli un pochettino Perché ferro mi sembrano Troppo scarsi per il tuo livello L'ho detta Ferro mi sembrano Troppo scarsi per il tuo livello Vediamo in quanti secondi ci muore Vai ferro Attento la safe Attento la safe Oh cavolo Bella Oddio che rischio Oddio che rischio con il coniglio Vai ferro Ferro sono già tuo Il coniglio è morto Ferro Il coniglio è morto Ferro puntano ad andare in safe Però Si deve un attimino curare Ferro ti consiglio di curarti un attimino Oh cavolo no C'è l'altro team che ti spara Ferro sei in una situazione bruttissima Quanto gente hai C'è che ti spara No ma devo ammettere che questa partita È fatta piena di situazioni Porca acchio Porca No effettivamente rega Devo ammetterlo È una partita realmente difficile Carpi questo lo devi ammettere anche te Se vuoi essere Avrei vinto da circa 5 decenni Sì sì vabbè certo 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 Tutte cavolate Carpi se vuoi essere sportivo Lo ammettereste anche te Che è una partita molto difficile Sta giocando bene Sta giocando bene Vai ferro Vai ferro Provagli il muro Vai ferro Attenzione ragazzi Il nostro ferro Bello Bello per il nostro ferro Questa non Colpa di pompa Che potevi fargli Oh cavolo Badalakil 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 Gio l'altro qui Venti giro di vita Metti il muro Ferro Ferro Boxati Ferro boxati Oh mio dio Non può perdere ora Non può perdere ora Non può perdere ora Ferro No cavolo Anche l'altro team Che gli spara Però rega Questa è sfortune No Te l'ha ucciso L'altro team Te l'ha ucciso L'altro team Vai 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 Ferro Ferro è tuo Ti serve il loot Ti serve il loot Sì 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 Non ti conviene provare in questo modo Perché tanto il tuo cecchino Fa troppo poco danno Ok c'hai ragione Non ti conviene Ferro Ti serve il suo loot Non potrei mai vincere Puscia lo suo brew cake Vai ferro Oh cavolo però No rega perché la vedo Perché la vedo male Questa situazione Ah è pochissima vita Sì dai ferro è morto Ferro è morto Prendi il loot Prendi il loot Vattene Ferro prendi il loot Oh cavoli Non ci credo Non ci credo Porco cavolo Fatti tutto Zitto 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 calpi zitto Oh mio dio No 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 ferro Non buildare il legno No ferro Ferro scappa Ferro scappa Ferro usa la tattica calpi Tattica calpi ferro Oh questo sembra forte eh Sono bravi questi Sembra forte Ferro complimenti Vedo che ti sei comprato Un paio di occhiali Bello il 58 Per l'altro ho preso Da high ground Sta spaccando Ok Scendi scendi Bravo ferro che te ne sei accorto Bello uno morto Uno morto Ferro ce la puoi fare È il mini È il mini Ferro ti devi fare il mini ora Ok Lui ha fatto una azione Strarischiosa Ferro se mi vinci questa partita Sei nel team garantito Ok Oh mio dio Dove sta il tizio Devo per forza fermare È dietro al robot È lì davanti Ferro far fare sopra di te È sopra di te Ok Cap mi sa che tu devi L'altro tizio intendevo io Ok Grande ferro Grande ferro Oh mio dio Ce la possiamo fare Ferro ce la possiamo fare Non aveva nulla No infatti incredibile Nemmeno una cura Nemmeno questo scherzo Bravo Bella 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 Ferro Avesse avuto un cecchino migliore Questa volta avresti potuto già vincere No ferro Bravo Oh mio dio Oh mio dio Let's go Oh mio dio Non ci credo Non ci credo Oh mio dio Ferro Che cosa vi hai vinto Senti cap Con quante kill 10 Eh no 12 mi sa 12 12 kill Oh mio dio Ferro Oh mio dio Dico solo questo Benvenuto Nel team braids Se anche voi volete vedere la battaglia Ferro contro calpi Condice capri negozi oggetti Iscrivetevi al canale E non dimenticate di commentare qua sotto Chi è il più forte